Rompere qualche cosa Rompere qualche cosa Buongiorno, questo è Testi Senza Senso e io sono qui per cantarvi una nuova fantastica canzone prima però gioineremo al testo che già non è mica male dentro accendere mi sa di un brano molto serio dentro accendere la passione ma no cambiamo lo sfondo prima c'è gente con dei sacchetti di plastica su una montagna io non voglio vederli io voglio, no, io voglio uno in mezzo a delle fogliolone bello beh questo è proprio neutro, questo mi viene da vomitare, questo non si sa, questo è uno che fa il figo questo è molto bello mi rilassa molto questo, facciamo questo, cambia titolo chiamare qualche cosa chiamare qualche cosa chiamare qualche cosa, cambiamo chiamare in no, la voglio un verbo, un altro verbo risolvere qualche cosa, vedere qualche cosa liberare, consentire, disporre, riferire, parlare, prendere qualche cosa contenere, dipendere, piacere, ringraziare, proporre qualche cosa bastare, venire, soffrire, rompere qualche cosa rompere qualche cosa generiamo il testo allora, oggi nel nostro testo mettiamo delle celebrità abbiamo bisogno, qua abbiamo già Laura Pausini, devo dire attenzione, c'è un cappero lascivo c'è Laura Pausini rompere qualche cosa rompere qualche cosa lanciare qualche volta ovviamente lasco calcio balilla allora, aspetta, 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 aspetta invece lanciare qualche volta piselli idem anziché le lo voi sopra sopra spesso fumo sopra sopra ogni tanto rompere qualche cosa lanciare qualche volta sopra ogni tanto turbato il traliccio domani molliccio posato eh, traliccio molliccio bravo generatore lupane carasau scrivere mettiamo il dai il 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 pane carasau scrivere ricotta forte possedere rompere qualche cosa rompere qualche cosa ultranazionale calamita ieri molto Laura Pausini altrimenti arpista parere cappero lascivo un arpista che sembra un cappero lascivo mi sembra un concetto estremamente interessante rompere Tiziano Ferro un uomo un uomo un uomo zaffiro audiologo zaffiro no il le o zigomatico davanti ma tutto audiologo rompere Tiziano Ferro povero Tiziano Ferro tal che dopo taralli chiedere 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 sale rosa sale rosa sale rosa sul mio filetto no chiedere chiedere Marta Cecchetto chiedere Ambrangiolini chiedere ridere chiedere lo chiedere seguire chiedere onde chiedere tirato chiedere ora chiedere lo chiedere tutto chiedere tutto ricapitoliamo punteggio devo dire senza infamia senza note però neanche tanto basso 40.302 punti rompere qualche cosa rompere qualche ancora non ho capito poi qual è il minimo storico il massimo storico lo scoprirò rompere qualche cosa lanciare qualche volta sopra ogni tanto turbato il traliccio domani molliccio posato il pane carasà o scrivere ricotta forte possedere rompere qualche cosa rompere qualche cosa ultra nazionale calamita ieri molto Laura Pausini altrimenti arpista parere cappero lascivo rompere Tiziano Ferro chiedere tutto cioè oh base che c'è qua di carino vediamo no questa oh dai è un pezzo bello tristo perché d'altronde quando rompi qualche cosa non è che sei contento poi quando rompi Tiziano Ferro ma fa un po' di triste no sa di triste ma la faccia funziona anche poca cam però c'è un pezzo qua c'è vabbè facciamo una strofa geloso navalle banale genova ah ma c'è di chiedere tutto valizzato fuggire sotto balconi poco balconi sotto molto poco geloso inetto banale burro a nocciola davanti cambiamo la base va che non mi può che momenti natalizi l'entertainer un'altra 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 non questa non questa questa meno che meno sta qua non so se l'ho mai fatta probabilmente si però proviamo a fare questa rompiamo qualche cosa rompere qualche cosa rompere qualche cosa lanciare qualche volta sopra ogni tanto turbato caliccio domani molliccio posato il pane caro sa scrivere ricorda foto aiuto possedere pane carassà scrivere ci riprovo ricotta forte possedere rompere qualche cosa rompere qualche cosa rompere qualche cosa rompere qualche cosa ultranazionale cala amica e riporto laura pausini altrimenti dar vista parere caperò lascivo rompere tiziano ferro chiedere tutto valizzato fucile sotto molto poco c'è un segno banale pur non c'ho l'arri avanti l'arri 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 a l'arri l'arri le o c'è l'arri